Ci troviamo nel chiostro del Carmine, l'Università a Oristano, e la scelta non è casuale, in quanto innanzitutto è una zona vocata alla produzione di tartufi della provincia di Oristano, in particolar modo a tutto tondo, e per questo parliamo del progetto Tartufo Sardo. Innanzitutto il tartufo è un prodotto ad alto valore aggiunto e è un prodotto che deve essere considerato a tutti gli effetti un prodotto agricolo, dal campo alla tavola. Dal campo alla tavola vuol dire che è necessario non solo sfruttare l'attività dei cavatori, ma anche e soprattutto andare ad impiantare delle tartufaie. Per fare questo bisogna fare uno studio di filiera, dal campo alla tavola appunto. Questo progetto l'Università di Sassari è impegnata in 4 attività fondamentali. La prima è proprio quella, la logica di filiera, di valutare le innovazioni, le possibilità di migliorare tutte quelle che sono le capacità di micorrizzare le piante, proprio per fargli produrre tartufi e quindi per poter poi mettere a dimora le tartufaie. Una volta che il tartufo entra in produzione, la tartufaia, il tartufo è raccolto e deve essere conservato, è un prodotto difficile da conservare e quindi il progetto prevede di andare a migliorare e a trovare nuovi strumenti per prolungare e migliorare la capacità di conservazione in post raccolta. Il prodotto tartufo può essere venduto come fresco, ma può essere anche trasformato. Il progetto Tartufo Sardo coinvolge un'importante azienda del settore che ha sede a Laconi, sempre nella provincia di Oristano, e con questa azienda l'obiettivo è di mettere a punto dei nuovi prodotti a base di tartufo, delle salse, se vogliamo dire, delle creme tartufate, con delle proprietà funzionali. Quindi i prodotti saranno sicuri, saranno buoni, di qualità, e in più potranno avere queste caratteristiche, diciamo, di salubrità. In particolar modo 4 sono le tipologie di prodotti su cui stiamo lavorando e lavoreremo ancora. Un prodotto con caratteristiche anti-aging legate ad alcune proprietà antiossidanti degli ingredienti che andranno ad accompagnare il tartufo. Un prodotto che potremmo definire con capacità antinfiammatorie, grazie anche ad alcuni composti già presenti nel tartufo, ma grazie anche ad alcuni abbinamenti che stiamo studiando. Una salsa, più che una salsa, diciamo una crema tartufata che abbia la capacità di essere vasodilatatrice, quindi che dia anche delle capacità corroboranti, energizzanti, e alla fine una salsa tartufata con capacità che possiamo definire antibiotiche. Chiaramente per tutti e 4 questi prodotti sarà importante fare uno studio anche di abbinamento del tartufo con una serie di essenze, di spezie, di piatti officinali presenti nel territorio, quindi rispettando quel concetto fondamentale di filiera corta. Questi prodotti, una volta messi a punto, saranno trasformati preparati a livello di impianto pilota e saranno valutati sia dal punto di vista ovviamente della sicurezza alimentare, sia di quello che è l'aspetto chimico di composizione, ma anche dall'aspetto sensoriale, cioè il prodotto deve essere effettivamente buono e apprezzato dal consumatore, per cui faremo anche una serie di customer test veri e propri. Credo sia importante anche sottolineare di nuovo il perché ci troviamo nel chiostro del Carmine e perché ci troviamo a Oristano. È evidente, come dicevo all'inizio, che si tratta di una zona vocata alla produzione di tartufo, ma altrettanto è una zona vocata ad approfondire studi e ricerche sul settore agroalimentare. Infatti il Consorzio 1, l'Università Oristano, in particolar modo l'Università degli Studi di Sassari, in questa sede porta avanti i corsi di studio in tecnologie alimentari, sia il corso triennale che poi la laurea magistrale. Nella Regione Sardegna è l'unico corso di studio in grado di approfondire, di studiare e quindi anche poi di formare i nostri giovani e quindi poi fare anche ricerca nel settore agroalimentare, dal campo alla tavola.